Vai, 50 destra, al muro sinistra 3 più 30, sinistra 3 no tieni, in destra 4 30 mossi, sinistra, sinistri, 30, destra 4 lunga, chiude a fine, destra 4 lunga, chiude a fine, 70 sconnessi sinistra, 70, dosso subito, destra 4 no, 30, destra 4 su compressione, in sinistra 30, destra 5, in destra 4 meno, 30, al cartello sinistra 2 più, 30, dosso, 30, destra 5 suddosso, 100, sinistra 4 tieni, suddosso, subito destra 4 sporca, subito destra 4 sporca 30, sinistra 5, suddosso finitati, 30, sinistra 5, vai, tieni in destra 3 no, 30, sinistra 3 più lascia, chiude 2, rosso scivola, in destra 3 gira, 30, dosso stati, sinistra 4 interno, sinistra 4 interno, 50, attenta allo sporco, destra 5, 30, destra 4 meno, 20, sinistra 4, in sinistra 3 più, per destra 4, subito stai sinistra su dosso, 20, destra 5, dosso stai destra, scende, in sinistra 4 continua lunga, 150, a bianco, testa 3, 100 sinistri, Chicago entrata a destra, meno di 4 hai abbassato anche il primo giro, bravo, 70, sinistra 4, però non approfittiamo, eh 20, sinistra 4, subito destra 3 più, bravo, 30, sinistra 90, occhio interno tornate destro 50, sinistra 4, tieni, in Shikang, entrata a destra destra 3, su sinistra 4, 30, Arcatello sinistra 4 meno, 30 frena, destra 3 più, media, subito destra 3, sinistra 3 meno, no, sconnessa, in sinistra 5, 30 sconnessa a Cipressi, destra 2 gira, 50, destra 3 meno, destra 3 più, media, tieni, subito sinistra 3 media, no, sconnessa, per destra 3 media, per destra 3 media, 50, sconnessi, no, frena, sinistra 3 meno, chiude, 30 sconnessi, dosso, 20, sinistra 4 più, no, per dosso sta a sinistra, 20, destra 3 meno, gira, no, in sinistra 2 più, è questa, attenzione, 30 sinistri, per testa 4 su dosso, 30, sinistra 3 più, per destra, per sinistra 5, sul dosso, subito destra 4 media, 50, sinistra 3 più, 50, Shikang tra destra, 100, destra 4 su dosso, poi fine, sei un matto, Dio, magari, sei un matto, Dio, magari, sei un matto. Grazie a tutti. Grazie a tutti.